Siccità spietata, canali in secca, fiumi prosciugati, il lago di Fimon è ai minimi storici, proliferano le alghe, l'acqua ristagna, si sta impaludando. Per questo il sindaco di Arcugnano aveva lanciato l'allarme. Sì, il lago di Fimone sta proprio male. La siccità e le temperature elevate stanno evidenziando i problemi ormai strutturali di questo specchio d'acqua che si sta lentamente impaludando. La responsabilità di questo lago è della regione e della provincia, dalle quali ci aspettiamo delle risposte, dei progetti definitivi per risolvere questo problema che è ormai annoso e conosciuto. Serve un intervento nell'immediato, ma anche e soprattutto in prospettiva. Il protocollo d'intesa tra Regione Veneto e Provincia di Vicenza, firmato a maggio, porta il problema direttamente sul tavolo di Matteo Macilotti. Abbiamo stipulato da poco appunto una convenzione con la Regione affinché si possa iniziare a dare una prospettiva futura a questo lago con interventi concreti. La provincia chiede alla regione di convocare il tavolo tecnico istituito proprio per trovare una soluzione all'impaludamento. Servono interventi concreti. Per quanto attiene alle possibili soluzioni, certamente non mi voglio sostituire al comitato tecnico. Probabilmente però ritengo che dovrà essere necessario il dragaggio appunto dell'intero lago e operazione che costa appunto svariati milioni di euro, e quindi è importante che si arrivi al più presto a una progettazione, a un piano economico, in modo che poi si possa richiedere agli enti competenti appunto la somma che sarà necessaria per effettuare questa operazione che salverà appunto il lago stesso.